lui era tornato per vedere lei lui era finalmente felice amore sono tornato amore sono così contenta di rivederti possiamo coronare il nostro sogno d'amore baciami e fammi sentire di nuovo donna sta zitta bottana no fermati non vedi che mi fai male donni garco manuela ai culi e con la partecipazione straordinaria di nessuno torna la grande fiction all'italiana dopo l'onore e il rispetto e il peccato e la vergogna arriva il pisello e la patata grazie a tutti grazie a tutti